Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Arrestati 2 rapinatori che ferirono un ginecologo a Catania per derubarlo del Rolex. L'arma era stata nascosta all'interno dell'isola ecologica di Picanello. Si è consegnato ai carabinieri l'autore dell'omicidio di un ventenne a Biancavilla, all'agguato al culmine di una furiosa lite per questioni di pascolo. Quella strana telefonata di Gianmanco, Manfredi Borsellino ricorda la conversazione tra il padre e l'allora procuratore capo di Palermo la mattina della strage. Un problema ad un aggiornamento alla base del tilt informatico che ieri ha gettato nel caos mezzo mondo, rischi connessi a una vita sempre più computerizzata. Alla foce del fiume Naro, tra i 10 tratti più inquinati indicati da Goletta Verde, le acque torbide anche per gli scarichi di molti oleifici. Sharon Stone chiude la 70ª edizione del Taormina Film Festival, una bellezza senza tempo che ha catturato l'attenzione di tutti e che ha ricevuto il prestigioso Cariddi d'Oro. Calciomercato, Palermo interessato a 2 calciatori di proprietà del Verona, Rustic e Ceccherini. Domani pomeriggio amichevole dei rossazzurri contro l'Assisi di Gaucci. Due giovani sono stati arrestati per la sanguinosa rapina al medico di Catania, Falcidia, ferito durante le fasi più concitate. L'arma era stata nascosta all'interno dell'isola ecologica di Picanello. Tonino De Mana. Il 2 luglio l'assalto e il ferimento con un colpo di pistola. Ora l'arresto di 2 giovani accusati di tentato omicidio, porto e detenzione illegale di armi. La polizia di Catania ha chiuso il cerchio sulla rapina ai danni del ginecologo Ernesto Falcidia, gambizzato mentre si recava sul posto di lavoro. E lo scooter che vedete in queste immagini, con a bordo Fulvio Antonio Amante, 21 anni, e Gabriele Tosto, 22 anni, ad affiancare l'auto del medico in via Acque Casse nella zona della Scogliera. L'intento è quello di rapinarlo, così i due in pochi attimi passano all'azione, intimando alla vittima di consegnargli il Rolex da 40.000 euro. La reazione del medico non era forse messa in conto ed allora ecco scattare l'agguato con un colpo di pistola che ferisce Falcidia alla coscia. Le indagini hanno consentito di ricostruire tutte le fasi del tentato omicidio, comprese quelle preparatorie, che si sono avvalse di numerosi video estrapolati da edifici pubblici e privati, incluso un passaggio al casello autostradale. Determinante è stato il ritrovamento dello scooter utilizzato per la rapina e di uno smartphone con una chat che faceva riferimento alla rapina compiuta poche ore prima. Altre conferme sono arrivate dai social e da un altro video che ritrae i malviventi all'interno dell'isola ecologica di Picanello, dove probabilmente avevano nascosto l'arma. Amante e Tosto sono stati rinchiusi nel carcere di Piazza Lanza. Un giovane di 20 anni è stato ucciso a colpi di pistola a Biancavilla, fermato un altro giovane all'origine dell'omicidio a presunti rancori personali, forse legati a questioni di pascolo. Il servizio. Prima una furiosa lite, forse per questioni di pascolo, poi le pistolettate. Un giovane di 20 anni, Antonio Andolfi, è stato ucciso ieri sera intorno alle 21 a Biancavilla, nel Catanese. A sparare è stato un altro giovane che si trova adesso in stato di fermo. Si tratterebbe di un conoscente con cui avrebbe avuto antichi dissapori. L'agguato a colpi d'arma da fuoco si è verificato sul viale Europa, a pochi metri dal campo sportivo. Vana la corsa verso l'ospedale Maria Santissima Addolorata. Gli operatori del 118 hanno tentato di rianimarlo in strada e sull'ambulanza, ma per il giovane non c'è stato nulla da fare. Sul posto sono arrivati i carabinieri della stazione di Biancavilla e i colleghi della compagnia di Paternò. Il fermato è indagato per omicidio dalla procura di Catania, che nelle prossime ore potrebbe dare incarico per effettuare l'autopsia sul cadavere di Andolfi. Dalle indagini sono emersi elementi che riconducono il delitto alla sfera personale dei due, escludendo però collegamenti con ambienti criminali. Ieri, anniversario della strage Borsellino, il figlio Manfredi, a un convegno dell'Associazione Nazionale Magistrati a Caltanissetta, ha raccontato, commosso, un drammatico particolare che ha preceduto l'eccidio. Sentiamolo. Una partita che mio padre voleva giocare, come peraltro bruscamente aveva risposto al procuratore capo Gianmanco quando chiamata, telefonata che ricevette stranissima la mattina del 19 luglio, gli rispose che la partita per lui era aperta dopo che il procuratore, ripeto molto stranamente, la mattina del 19 luglio
gli comunicò che dopo una notte insonne aveva deciso di delegare il coordinamento di tutte le indagini su Palermo e provincia. Bene, a mio padre non è stata data la possibilità neanche di iniziarla questa partita. Però spero che ancora questa partita non sia terminata. Grazie. Un problema ad un aggiornamento sarebbe alla base del tilt informatico che ieri ha gettato nel caos mezzo mondo, con disagi agli aeroporti, in ospedali e nelle banche, e rischi connessi ad una vita sempre più computerizzata. Orazio Longo. Ci vorranno ancora un paio di giorni perché tutto torni alla normalità. Il tilt al sistema informatico Windows, partito da un aggiornamento malfunzionante, ha gettato nel caos la vita quotidiana di tutti in ogni angolo del mondo. Aerei fermi, banche offline, carte di credito improvvisamente mute, ospedali con problemi di connessione. Ma come può un mancato aggiornamento antivirus bloccare mezzo mondo? CrowdStrike, che è un'azienda statunitense che si occupa di sicurezza informatica, ha aggiornato un componente, solo che questo componente non è stato testato adeguatamente e ha generato un errore. Questo era dovuto al fatto che l'aggiornamento era in automatico. Tutti i sistemi operativi Windows che hanno recepito questo aggiornamento sono andati in blocco. Naturalmente gli utenti non potevano prevedere, è stata una cosa inaspettata, la schermata blu ha bloccato tutti. La società CrowdStrike fa sapere che sta lavorando con i tecnici per risolvere definitivamente il problema, ma rimane la sensazione di essere tutti dentro a una realtà da film di fantascienza dove i protagonisti sono i computer e noi sempre più comprimari in quella che è diventata una gestione computerizzata della vita di tutti i giorni. Dobbiamo aspettarci problemi di questo tipo anche in futuro, nel prossimo futuro? È difficilissimo, cioè casi come questi sono molto rari. Lo dimostra il fatto che a un certo punto si temeva un attacco informatico, poi fortunatamente non è stato così. Temperature torride e campi aridi, il caldo acuisce i mali della Sicilia, tra cui la siccità, le file in autostrada, la penuria d'acqua. Temperatura ancora al di sopra della media durante il fine settimana. Della De Barbagallo. Caronte non molla la sua morsa e la Sicilia continua a boccheggiare. Notti con temperature tropicali e giorni flagellati da un sole rovente. Il caldo acuisce tutti i mali dell'isola, fra questi la siccità. Gli agricoltori sperano nelle piogge, i campi aridi implorano acqua, ma le reti colabrodo la fanno disperdere e gli invasi sono quasi asciutti. A Santo Stefano di Camastra, nuovo grido d'allarme di associazioni e ordini professionali, alla presenza dell'eurodeputato e 5 Stelle Giuseppe Antoci, che a Bruxelles ha presentato un'interrogazione per chiedere maggiori risorse economiche, un fondo di solidarietà e un'aliquota IVA ridotta sull'acqua imbottigliata. Un tema che sta mettendo in difficoltà non solo il mondo degli agricoltori per primo, ma è diventata una bomba sociale. Una bomba sociale va discussa con le persone che hanno le competenze e il parlamentare deve portare avanti quelle idee e tramutarle in atti legislativi. Si spera intanto che sia il meteo a dare una mano a cittadini e agricoltori. Si attende con sollievo il vento di maestrale che nei prossimi giorni, dicono gli esperti, mitigherà la calura estiva, rendendola più sopportabile. Ma nel weekend la colonnina di mercurio non sarà ancora clemente. In tutte le città dell'isola sfiorerà i 40 gradi. I turisti cercano refrigerio a mare o dissetandosi con granite e bevande ghiacciate. Fine settimana di passione per gli automobilisti in autostrada, file chilometriche prima di raggiungere i caselli e rallentamenti imposti dai tanti restringimenti di carreggiata per i diversi cantieri sulla Catania-Messina come sulla Messina-Palermo. Fra i tratti del litorale siciliano più inquinati e indicati dal report di Goletta Verde ce ne sono 2 in provincia di Agrigento. Ecco la situazione alla foce del fiume Naro. Davide Sardo. Lo chiamano il fiume nero perché spesso le sue acque diventano torbide. A sud-est di Agrigento vi è la foce del fiume Naro. Come documentano queste immagini, l'acqua è di colore giallastro, torbida, maleodorante prima di tuffarsi al mare che costeggia Cannatello e San Leone. Goletta Verde l'ha inserito nel suo report annuale tra i 10 siti sui 25 punti campionati, risultati con concentrazioni di inquinanti superiori al limite normativo, addirittura più del
doppio. La Foce è da tempo bersaglio degli scarichi fognari abusivi delle abitazioni circostanti. Inoltre le zone bagnate dal fiume, le campagne di Canicattì, Naro, Camastra e Favara sono ricche di frantoi che in ampia parte scaricano in acqua illecitamente i residui della molitura delle olive, colorando di nero il fiume. Le forze dell'ordine hanno più volte beccato e denunciato gli imprenditori oleari colpevoli di sversare illegalmente l'acqua di vegetazione tossica e dannosa anche per la fauna marina. In provincia di Agrigento poi c'è anche il fiume Palma a Palma di Montechiaro. Entrambi i corsi d'acqua sfociano in mare, peraltro in due tratti di costa molto pregiati e ne compromettono la salubrità se non la balneabilità, rappresentando un pericolo per la salute pubblica. Sabotaggi nella discarica di Bellolampo a Palermo. A 2 giorni dall'arrivo della Commissione parlamentare d'inchiesta sui rifiuti, gli addetti hanno trovato perni allentati, componenti elettrici manomessi e colpi di martello e di pala al trituratore. Le ditte coinvolte stanno presentando denunce alla polizia per gli atti vandalici. Brutta stamattina per gli organizzatori della gara internazionale di offshore al molo tra Pezzoidale di Palermo, dove si sfidano le imbarcazioni più veloci per il titolo di campioni del mondo della motonautica. I ladri nel corso della notte hanno rubato addirittura il campo di gara che era stato installato davanti Sant'Erasmo. Boe, corpi morti e quasi 800 metri di cavo. Sono ferme da giorni per una serie di guasti 3 ambulanze dell'ospedale di Sciacca in provincia di Agrigento, un guaio in più per il Giovanni Paolo II dove continua a non funzionare il reparto di ortopedia che al momento dispone di un solo medico. Le sedute operatorie sono sospese, protesta il Comitato Civico per la Sanità e un ospedale, dicono, letteralmente abbandonato. No all'autonomia differenziata anche a Catania, come in altre città della Sicilia e del resto d'Italia, avviata la campagna di raccolta firme per cancellare la legge che i componenti del comitato definiscono spacca paese. Una firma per cancellare la legge definita dai suoi detrattori spacca paese. A Catania, alla Villa Bellini, come in tante altre città, CGIL e UIL raccolgono le firme per promuovere un referendum per abrogare la legge sull'autonomia differenziata. Usa Toni Forti, Enza Meli, segretaria generale della UIL di Catania. Bisogna abrogare una legge che è una grande porcata, una legge iniqua e separatista. Va a colpire specialmente il Sud sui servizi, sulla sanità, sulla scuola e quindi lo vedremo, perché significa che dove si ha di più si spende di più e dove si ha di meno si spende di meno e sicuramente in Sicilia meno entra e meno si spenderà. Per Antonio De Caudo, segretario generale della CGIL di Catania, la legge, oltre a penalizzare la scuola e i trasporti, favorirà la sanità privata a discapito di quella pubblica. Sempre meno gente potrà ovviamente curarsi e accedere alle risorse che ovviamente dovrebbero essere messe a disposizione per gli anziani e per i disabili. La mobilitazione nazionale vede impegnati sino al 30 settembre nella raccolta delle firme contro l'autonomia differenziata anche partiti politici di opposizione al governo nazionale e un centinaio di associazioni. Si congeda con l'approvazione del piano economico e finanziario del servizio di gestione dei rifiuti l'assessore all'ambiente del comune di Catania Tomarchio, che lunedì prossimo rimetterà l'incarico per trasferirsi a Palermo. Tomarchio diventa infatti deputato regionale dopo l'elezione al Parlamento europeo di Marco Falcone. C'è attesa adesso a Palazzo degli Elefanti per la nomina del nuovo assessore, visto il momento delicato per la città di Catania. Il Tribunale del Riesame di Catania ha scarcerato i 2 giovani arrestati con l'accusa di violenza sessuale ai danni di 2 studentesse americane, disposti per loro gli arresti domiciliari con l'obbligo del braccialetto elettronico. Le 2 ragazze, che si trovavano in vacanza studio, avevano trascorso una serata ad Ortigia, poi sarebbero state avvicinate da 2 giovani a bordo di uno scooter che sono riusciti a separarle e a violentarle in luoghi diversi. Gli avvocati degli indagati hanno depositato una relazione del ginecologo secondo cui sulle ragazze non sarebbero state riscontrate lesioni di alcun tipo.
E a Catania, dopo aver sostato a Villa Bellini, il camper della polizia ha proseguito il tour della campagna intitolata "Questo non è amore", facendo tappa a lungomare. In piazza Nettuno è stato allestito un mini stand dove è stato distribuito materiale informativo per prevenire e contrastare la violenza sulle donne. La campagna "Questo non è amore" vuole essere uno strumento concreto di ascolto e di divulgazione, non solo per le donne ma per tutti coloro che vogliono essere parte attiva del cambiamento di costumi e di cultura. E stamattina nella chiesa Cristo Re a Catania, folla di amici e colleghi per l'ultimo saluto a Rino Lodato, che è stato direttore delle testate giornalistiche di Antenna Sicilia e Telecolor, spentosi per una malattia a 82 anni. Un passato da direttore di banca prima di portare la sua esperienza in economia tra le pagine della Sicilia, quotidiano per cui fino a pochi mesi fa ha continuato a collaborare sull'andamento delle borse. Tutta la redazione di Telecolor e Antenna Sicilia, insieme al comparto tecnico, si stringe con affetto al dolore della famiglia e dei figli, i colleghi giornalisti Andrea e Leonardo. Ci fermiamo adesso, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo. Siamo agli spettacoli. Dopo 8 giorni di prime mondiali, spettacoli musicali e red carpet, Sharon Stone ha chiuso la 70ª edizione del Taormina Film Festival. Eva Spampinato. Sharon Stone arriva come una diva sul red carpet del Taormina Film Festival, circondata da un pubblico in estasi, e lo fa con un look spaziale, abito a rete, semi-nude, body nero, orecchini e collana abbinati in una cascata d'oro che richiama il colore dei suoi capelli. L'attrice americana porta una lezione di seduzione sul red carpet dell'ultima serata della 70ª edizione del festival, emblema di una bellezza che non conosce età. È incredibilmente eccitante pensare di aver avuto una vita e che me ne sia rimasta un'altra ancora. Sul palco del Teatro Antico riceve il Cariddi d'Oro, premio alla carriera ricevuto anche da leggende del cinema come Robert De Niro e Sofia Loren. È inimmaginabile, queste persone erano e sono tuttora i miei idoli. Ma ieri è stata anche la giornata dell'anteprima nazionale di Finché notte non ci separi, commedia romantica con Filippo Scicchitano e una delle giovani attrici più apprezzate del momento, Pilar Fogliati. È un film talmente bello e godibile che è difficile dire che è semplicemente una commedia romantica, perché è un po' un film generazionale, un po' una commedia romantica ma tocca dei temi molto profondi, fa ridere, ha delle punte ciniche molto divertenti, c'è Roma, c'ha pure dei momenti onirici. La serata di chiusura si apre con la pièce multimediale L'amore segreto di Ofelia con Chiara Francini. Recitare è già qualcosa che amo, e farlo in un posto così magico, così pregno di storia, in un posto come Taormina, mi sento veramente benedetta. E poi la splendida voce di Ester Pantano, madrina dell'evento e ambasciatrice di una Sicilia vera e sincera al cinema, che ha sorpreso il pubblico del Teatro Antico. My lonely days are over, and life is like a song. Ci fermiamo, c'è una pausa per la pubblicità, torniamo subito dopo per parlare di tennis e calciomercato. La Sicilia sempre più innamorata del tennis. A Palermo anche il ministro per lo sport Andrea Abodi per un torneo internazionale femminile. Marco Gullà. Palermo, capitale del tennis con il torneo internazionale femminile, il Country Time Club e il teatro del Palermo Ladies Open, torneo di tennis che richiama da giorni tantissimo pubblico, uno sport che cresce di traino ai grandi successi di campioni come Sinner e Paolini, alfieri di un movimento che sta raggiungendo numeri pazzeschi. Anche in Sicilia è così, con tantissima gente che si avvicina alla racchetta. A sorpresa a Palermo anche la visita del ministro dello sport Andrea Abodi, che ha ovviamente celebrato il magic moment del tennis italiano. Non è più un anno, comincia a essere una stagione lunga, se Dio vuole, anche perché non è soltanto l'espressione di un talento isolato, ma è l'espressione di una scuola che si afferma, si consolida, e la dimostrazione del valore comunque non soltanto di atlete e atleti, ma anche dei tecnici, dei maestri,
appunto della scuola italiana che si sta affermando come non è mai successo in passato. E arriviamo al torneo palermitano giunto alla 35esima edizione. Il merito appunto di una lunga storia, 35 edizioni sono un elemento di prestigio, un riconoscimento a questo circolo, a chi ha organizzato, avendolo riportato poi qui dopo un periodo di attesa, chiamiamolo così, all'estero. Io l'ho vissuto i primi anni, cioè alla fine degli anni '80, e quindi e anche a seguire nelle mie esperienze con IMG. Quindi torno sempre con piacere. Zheng, grande favorita per la conquista del torneo, la tennista cinese è numero 8 al mondo e sta giocando un tennis di alta qualità. E vediamo adesso i movimenti di calciomercato nel servizio di Sergio Colosi. C'è un filo diretto tra Palermo e Verona. Il club rosanero, dopo aver preso Henry, prosegue la trattativa con il difensore Ceccherini e nelle ultime ore ha aggiunto nella lista della spesa il centrocampista australiano di origini bosniache Achin Rustic, che nel 2022 ha vinto l'Europa League con l'Eintracht Francoforte. Per la difesa interesse per Guzman Rodriguez, 24 anni, del Peñarol. È un grande Catania quello che Faggiano sta costruendo insieme alla società e al tecnico toscano. Anche l'ultimo acquisto di Gregorio Luperini garantisce qualità ed esperienza ad una squadra pronta all'obiettivo della promozione in B. Il prossimo colpo dovrebbe essere Davide Merola, parti non distanti anche se il Pescara gradisce Curado e vuole monetizzare la cessione, mentre il Catania sfoglia agli abruzzesi la lista degli esuberi, tema quest'ultimo tra le priorità insieme all'arrivo di una prima punta. Dopo l'amichevole contro l'Assisi di Riccardo Gaucci, promosso in prima categoria, seguiranno i test con il Montegranaro, club di eccellenza, sabato 27 luglio e con il Pineto, pari grado del girone B, mercoledì 31, sempre ad Assisi. Ritiro a Zafferana e Tennea dal 23 luglio al 9 agosto per il Messina, trattativa bloccata per la cessione dell'ACR. Il fondo americano vuole il 100%, Sciotto chiede quote di minoranza e poteri sulla parte tecnica, quanto basta per non chiudere l'accordo, e Mausso al Foggia con la clausola rescissoria. Al Trapani piace il terzino destro Manuel Ricciardi, con buona esperienza in terza serie e in uscita dall'Avellino. È tutto per questa edizione, grazie per averci seguito, vi auguro un buon pomeriggio.